faccia una cortesia, di pigliarsi una bottiglia sempre a casa uno sa per lei. Ma che faccio? L'hai finita? L'hai finita? Maleducato, lo vuoi spegnere questo cellulare mentre siamo a tavola, per favore? No, ma... Cameriere! Maître! Ti prego, maître! Maître! Caso. Sì, per favore, Insomma, se non c'è niente di quello Che che c'è cosa scritto ci sul consiglia? ci consigli lei, Scusi, almeno! è stato nella cucina, dopo, che è stata a fare telefonata anonima, scusi. No, non credo, avevo... Allora, È stato in cucina a parlare col cuoco, no? che cosa c'è? Allora, come primo piatto vi possiamo portare un bello piatto di penne alle notti in bianco. E come sono fatte? Sì. Chi sto non lo sa saputo? Ah, è un segreto del cuoco? Non lo sapevo manco io come c'era nessuno. L'unica cosa che possiamo garantire è che con una razione di chiste tutta è passata in bianco. In bianco? Sì, non nel senso che si senta male, di accetamento, che chi so io. No, vorremmo qualcosa di più leggero, ecco. Ah, e io ci posso consigliare una razione di legumi del Mavaro. E perché si chiamano così? Perché per sapere come si fate ci vuole un Mavaro, perché non si capisce. No, leggero. più leggero. Una cosa più leggero? Ci posso dare un bello brodo di pollo all'inglese. Ecco, già, è interessante. Ci piace? Prego, sì. Vediamo qua- come- Ma E come è fatto? ci dica. State parlando con me, eh? Sì. Sì. Guardi, è facile. Si piglia una cazzalora. Come? Una cazzalora. Sarebbe? Sarebbe praticamente pignata, detta volgarmente pignata, che quando uno dice a pignata, la riempie di acqua, non fino all'ollo, Fino? cioè non china fino all'ollo, che poi si butta di fuori. No. Quando due dita più sotto dell'ollo, No, la mette sopra il fuoco, Sì. quando Ida sta spaccando uglio, in quel momento preciso piglia quanto un mezzo pugno di sale, ce lo butta, ci dà una remenata, nel frattempo piglia una coscia di pollo, non ha importanza, nuova, usata, non ha Ma no, che importanza. può dire l'importanza? Gallina vecchia fa buon brodo. Da parte dell'osso da coscia ci attacca un spago, con un spacco uglio che c'è bisogno di ciucala. 2 minuti a modo, 2 minuti fuori. 2 minuti a modo, 2 minuti fuori. Dopo un quarto d'ora ci viene un brodo fatto all'inglese come te. Una cosa leggera. No, grazie. Sicuro? Sicuro. Alfio, 2 razioni di pollo all'inglese! Ma avevamo detto no. No, stia tranquillo, si vedasse come viene leggero. Vabbè, ci stai pigliando ti subito. prego, cara, stai calmo. No, ti prego, Guarda, ti io non ce prego. la faccio più. Ma non ce la vabbè, faccio è più. particolare. Ma che schifo, guarda che schifo, Ma già non- mi sporchi. Io non ce la faccio più. Ma dove schifo mi hai portato? Guarda, veramente, Ti è prego, un'indecenza. No, lui è un'indecenza. è particolare, Io mi sono lui, ma- ingiullata, mi sono tutta sistemata. Mi hai fatto arrivare fino a qua. È una schifezza, La prego, siamo pronti, vero? Ma caro Lugna, Sallecco. Sì, le diamo una mano? Sì, le diamo una mano, ecco, cara. sì. Ecco qua. Originali all'inglese. Sì, grazie. E perché è roba nuova, signora Rosa. È blu. È blu. Pollo nobile, sangue blu. Ma è sicuro che è buono? Che vero? fa? Sta scherzando lei? Vengono da tutto bene a mangiare assieme. Sì, grazie. Basta così, grazie. Basta. Sì. Basta. Abbonata. No, Signora, su Va mucazzo. bene così. Basta. Va bene così, grazie. Che stava rubando? Un brodo stava rubando. No! Che cos'è questa schifezza nel brodo? Brodo di pollo all'inglese. La prego! Che c'è? Ah! Che non si può... Che cos'è? Che schifo è! Sì, non stai capendo, sai? Nel locale, mai sta cosa nel locale. Alfio! O trovai un parrucchino! Lo cercare chiudi! Lo trovai. 3 giorni che ho cercato. 3 giorni che ho cercato.
Disgraziato! Ogni volta che stranuto ci scoppo lo parrucchino, no? La prego, porti via tutto. Via, cambi i piatti! Ci cangio subito. E che siamo a questo siamo? Via. Aspetta, ecco questo. Guarda. Ma no! Ma che fa? Porti via! Ma fa Porti via! Ma che ci fa schifo? Sì, mi fa schifo. Ci fa schifo un parrucchino di altro. Che veramente avevo ragione, io non date stai a vi crocchio. Che guardate, schifo! cosa fare qua? Porti via, su! Porto via. Cambi questi Cambi. piatti, via! Ce le cambio subito, eh? Io mi sto Oh, ti sentendo prego, su. male. No, no, Ce li ti cambio prego. che siamo sentendo male. esperienza. Ti quasi. prego. No, ti prego, stai calma. Ce li sto cambiando. Sì, grazie. Ce li cambia, Ecco qua. dico ce li cambia. Questi i pigliai dall'altra pignata direttamente. Grazie. Sicuro di averli cambiati? Ma che fa scherzi? Il buon nome del locale, uno è unitamo. No, ce li ricambi di nuovo, guardi. Ce li Un'altra ricambi volta di vuole nuovo. cangiate, un'altra Sì, volta. mi sembra... No, è per sicuro, così. Ma no, è la signora che si impressiona, che non c'è bisogno. Ti prego. No, ma è perché è caratteristico. È caratteristico, Ti ma ricordi dove quando schifo siamo mi andati portate? alla parolaccia? È la stessa cosa. Ecco qua, ci pare che facciamo come l'altro locale che ci portano sempre lo stesso piatto. No. Ecco, signore. No, guardi, facciamo una cosa, basta No, più, no, basta sì, più, non vogliamo più... Ma ci metto un docundo, ci metto per un docundo. Sì, io metto il punto. Me l'hai però portato basta. 3 Va volte. bene. Cos'altro? Non Allora, lo mi so. dassi che accomodo altri clienti. Che cosa c'è come secondo? Come secondo, guardi, ci potrei consigliare un bello coniglio. Coniglio. Ecco. Ci piace Sì, coniglio? ma fatto come? Fatto come? Al sugo. Al sugo. Per darci un sapore, qua facciamo un sugo noi altri, ma veramente un sugone che è una grande specialità. Un sugo munduato. Vabbè. Sì, va bene. Lo posso prendere? Sì, vada. Sì, vada. Alfio! Io mi sto 2 conigli al sugo per i signori! Metro! Mentre 70 sono già fermi. Sì, va bene. Scusi, ci è sembrato di sentire un gatto. Sì, vero. E allora? No, dico, il coniglio, il gatto, non... Scusa, ma lei che sta pensando che io ci dassi un uiato a posto del coniglio? Ma che fa? Sto scherzando lei? Ma io ha detto che c'è un gatto in cucina! Sì, Che ci fa? E perché appare i suggi? Cosa c'è la cucina? Come topi? Abbiamo certo suggi da bana da sta Ma portata. che schifo, ma... Cammaledo, anzi è in difficoltà. Alfio, dacci una mano tu a uiato che ne può ammazzare tutti i povera Fuori dalla bestia. cucina è infestata dai topi! Investato, non esageriamo, saranno 12, 14, una cosa chissà. Un paio di famiglie sono, no? Ma lei stia tranquillo, Alfio, a te povera bestia dacci una mano. Povera bestia aiata, no tu bestia e basta. Ma tu se vede quello dell'ufficio igiene fa chiudere il locale. Perché non mi ne chiedo dell'ufficio igiene? Ah, sì? Fammi la settimana scorsa. E allora? Una persona di una sensibilità. Eh? Traseva da cucina, adesso sconcertava in uscivo che in ceno dopo 2 minuti. Ma a vomitare, guardi, venga, ci faccio vedere uno vomitava, ancora Ma là, che non è schifo! là. Ma come? È ancora là! Certo, scusa, c'ho la secchina dell'ufficio igiene, io come faccio levo? Ma guardi che schifo, ma per favore! Ma venisse che ci faccio Ma vedere. vabbè, smetta! Ecco, non andiamo da nessuna parte! Ci porti qualcos'altro, guardi. Ci porti qualcosa, un'insalata, qualcosa, un contorno! Un'insalata. A me, guardi, sì, signora, sì. un'insalata di cetriola, vuole? Ma come si permette? Abbiamo certi cetrioli da banana. Ma vuole finire con questi doppi sensi? Ma quale doppio senso? Il cetriolo ci vuole un'insalata o no? Senta, No. porti questa insalata, prima finiamo, prima ce ne andiamo, la prego. Ce la piglio subito. Io- Alfio, una Ti razione di prego, insalata! ti prego, lascia stare. Ci mangiamo questa cosa, ce ne andiamo. Ormai, non la Ma posso... tu lo vedi? Il parrucchino, i doppi in cucina. Che schifo. Oh, va Io bene, mi va sto bene, sentendo male. su, Ecco qua, signore. ti prego. Ecco qua. Momento! L'insalata è lavata, spero? Perché si lava? Ma come si... Alfio, insalata, lavasti! Se non risponde vuol dire che sì. Taccia tu assenso. Momento! Visto i precedenti, che cosa c'è in questa insalata? Ma come che cosa c'è? Dunque, cosa c'è? Questo è il radicchio. Questa è lattuga. Ma che sta facendo? Questa è chidarrizza. Questo è incerotto usato. Questo, capito? Cioè, 2 buttoni ci sono, è disgraziato che poi cerchi i buttoni. Ma- E basta. E sa può mangiare. Ti prego, Alteri, guardi, il suo comportamento è veramente inqualificabile. Prendi la cosa, noi ce ne andiamo, guardi, No, è veramente, incredibile. è uno schifo, è un'indecenza. Portami da qualche altra parte, Sì, guarda. guardi, Andiamo. Ma guarda che io sono il proprietario del locale. Ecco, Non a lo maggior vedo. ragione ce ne andiamo. Fa tutto schifo qui. Lei è un cafone! Buttare. Avrà notizie dai miei avvocati. Avrà notizie da me senza. Andiamo. Ecco, bravo. Andiamo via. Arrivederci e grazie, addio. Andiamo via, andiamo via. Arrivederci. Ti prego. Aspetta che mi vibra.
Il cellulare. Che? Pronto? Pronto? Sì, Siamo dalla polizia. mi dica. Io sono il brigadiere... Faccia lei, non ha importanza. Mi Ci dica. risulta che lei ha ricevuto delle telefonate anonime ultimamente di un pazzo maniaco. Sì, guardi, poco fa mi ha telefonato uno, mi ha pure insultato, chiedendomi che se sono un commerciante di vini. Sì, E e mi ha cosa chiesto... voleva? mi chiedeva se aveva una bottiglia di Gran Bordelaine, eccetera, Ha eccetera. visto che siamo della polizia, che ci Sì, risulta sì, dei però tabloidi. sai che cosa mi ha detto? Che cosa? Se la ficchi dove sa lei, questo porco. Ah, così ci ha detto. Sì, Ha sì. visto? E quanto tempo fa? Un'ora fa. E allora ora sa può nascere che è a temperatura ambiente. Ma